Grande! Una prestazione da livello mondiale! Ce l'hai fatta! Grazie a voi! Sì, ti abbiamo aiutato! Ma eri tu a cavallo! Devo andare a salutare Collins! Ci vediamo dentro! Vengo anch'io, Caitlin! Emma, sei stata grande! Eccoti! Non possiamo iniziare la festa senza l'ospite d'onore! È solo che sono un po' stravolta! Se pensi di essere stravolta, non hai visto Basil? Non solo ha perso, ma le sue fabbriche brullicano di tecnici dell'ente per la tutela ambientale! È in un mare di guai! Nulla che non si meriti! Cheryl, vai a salutare gli ospiti! Noi andiamo avanti! Emma, non dico spesso cose come questa! Ma tu hai cambiato tutto qui! Il denaro non è più un problema! Cheryl e io andiamo d'accordo! Non so proprio come sarebbe potuta finire senza te! Non è tutto merito mio! Siete stati tutti grandi! E, sapete, vorrei restare se fosse possibile! Cosa? Pensavi di potertene andare? Sballeremo il cancello e butteremo via la chiave! Come? Randon! Potrebbe averlo già fatto! Sì, o Roger! Sì, è vero! Sì, è vero! Sì, è vero! Sì, è vero! Sì, è vero!